nel mondo Prosecco 3 denominazioni e in queste 3 denominazioni non c'è tantissimo dialogo. Io auspico che ce ne sia invece tantissimo. Una fotografia chiara e pulita di una situazione per la quale molti chiedono di voltare pagina, perché il mondo prosecco sta segnando un'epoca economica non solo per la Marca o il Veneto, ma per l'intera economia nazionale. I dati parlano chiaro. A fronte di un calo generalizzato del settore vitivinicolo mondiale, le bollicine, in particolare la denominazione diffusa tra Veneto e Friuli, continua a crescere in valore. Significa che si vendono meno bottiglie ma con un prezzo più elevato, segno che il prodotto è entrato nel ciclo abituale dei consumi. Una situazione che il cambio dei gusti, ma anche il rapporto alcol e guida, potrebbe modificare, rimettendo in discussione un'intera filiera economica. Ecco perché gli industriali hanno organizzato il primo incontro dei presidenti delle 3 denominazioni. Tavolo nel quale potersi confrontare costantemente su tutti i temi in maniera tale che non ci sia tra i consorzi del Prosecco concorrenza, ma si crei un modo univoco di comunicare il nostro territorio, la nostra denominazione, il nostro vino, rispettando le eccellenze di ciascuno. Concetto che almeno a parole tutti condividono. Chiaro che all'estero presentarci tutti assieme, non sto pensando agli esempi, alle fiere internazionali, presentarci attraverso, lo dico in anticipo, ma insomma potrebbe essere uno degli argomenti sui quali confrontarci con le altre denominazioni, potrebbe essere un valore aggiunto, quello di presentarsi assieme dentro uno stesso stand, ognuno con le proprie caratteristiche, con le proprie peculiarità ed eccellenze. Perché la sfida per tutti è una sola. Seguire la moda della gente, cioè la gente apprezza un vino di qualità, un vino sostenibile. Promuovere sempre di più il nostro prodotto sul piano della qualità e della sostenibilità, perché la gente è sensibile, vuole un prodotto con certificazione ambientale, perché vuole sapere cosa consuma. Quindi il prodotto, la filiera, la tracciabilità è indispensabile.